Quindi già una riduzione. 100 anni di vita e attività. Un traguardo importante per la Coldiretti Polesana, da celebrare al meglio in un teatro ballarin di Lendinara stracolmo e con una piazza del paese dove nacque tutto, allestita in modo tale da rievocare il periodo. Un secolo fa, si diceva, la scintilla. Poco dopo la fine della Prima Guerra Mondiale, in un momento di inevitabile crisi economica, ma pure di alta contrapposizione fra agrari liberi e leghe rosse socialiste, che fecero penare molto prima di trovare un accordo iniziale. Che è sicuramente un evento storico, perché si va a celebrare quell'evento fondativo che nel 1919 portò ad un gruppo di imprenditori locali qui di Lendinara, della provincia di Rovigo, a costituirsi in quella che allora venne chiamata Associazione Piccoli Proprietari Terrieri e Fittavoli. Una realtà che è poi confluita dopo la Seconda Guerra Mondiale nella Coldiretti Nazionale, così come la conosciamo oggi. Un secolo è passato di sfide, di lotte e di battaglie che ancora oggi si rinnovano. Il presidente nazionale di Coldiretti, Ettore Prandini, ha sottolineato come la Confederazione viva male le scelte governative sull'agricoltura, definendole subalterne all'Europa. In un periodo storico, oltretutto, dove ottenere il commissariato per il settore agroalimentare sarebbe stato, a suo avviso, fondamentale. Sicuramente serve a livello europeo un'azione forte fatta dalla nostra politica, già nello stare in Europa in modo diverso rispetto agli anni passati, seguendo con grande attenzione quelle che sono le problematiche, le leggi che vengono discusse e fare in modo di tutelare principalmente quello che è il nostro sistema produttivo rispetto invece a una visione omologativa che l'Europa vorrebbe attuare, soprattutto per quanto riguarda gli accordi di libero scambio, partendo da un principio di reciprocità, cioè far sì che tutto ciò che può essere venduto o commercializzato, ma alla base abbia le stesse regole che vengono imposte alle nostre imprese. Diversamente si tratterebbe semplicemente di concorrenza sleale.